Il comune di Subiano, uno dei 143 comuni in tutta Italia ad essere comune virtuoso? Sì, anche il primo in provincia di Arezzo. Veramente è un onore per me. Il Consiglio dei Ministri ha fatto un decreto, ha fatto una valutazione e fra i comuni virtuosi. È un comune veramente che si è dato tanto da fare all'amministrazione, grazie anche all'ex contabile, che lo chiamava contabile, Fabrizio. Ovviamente lo conosco tutti per Bibi, si sa benissimo quanto si è speso anche del suo e quanto ci si è messo noi tutti. Quindi l'essere comune virtuoso nel 2010 in questo caso e nel 2009 anche l'anno precedente, in questo 2012 vi consentirà che cosa a proposito del patto di stabilità? Ma per noi sembra che si parte a patto zero, che hanno detto che faranno un decreto a patto zero, però dopo non si sa. Siamo pochissimi comuni, 143, io spero che Monti faccia veramente un decreto a patto zero, che si possa spendere quello che abbiamo, non si vuole spendere i debiti, noi si vuole spendere il nostro, perché a patto zero vuol dire parecchio, non fare debiti, non fare mutui, non fare nulla, però spendere il nostro che abbiamo. Noi abbiamo circa 4 milioni di euro, sono parecchi, 4 milioni di euro in un comune di 6.400 abitanti. Abbiamo fatto economia su tutto, si è impostata amministrazione diversa, e anche con la presenza del sindaco, perché il sindaco è sempre stato presente, il ragioniere un posto a bilancio veramente questi anni, veramente con economia, e le cose sono andate benissimo, sono andati oltre bene, perché si è speso solo esclusivamente, non abbiamo quello che si aveva, no, abbiamo fatto i mutui, perché noi si amministra 10 anni, sa 10 anni, 5 più 5, 5 anni e poi 5 se uno si ripresenta. Io sono 10 anni che ora si amministra 8 anni. Si poteva fare delle scelte diverse, poteva fare i lavori, pigiare sui lavori, spingere sui lavori, si poteva fare bella figura come lavoro, però dopo il bilancio parlava. E questo io personalmente ho fatto una scelta, si è fatta una scelta che il bilancio deve parlare a positivo. Nei giorni passati, nei mesi passati c'è stato manifesti, quello, quell'altro, il sindaco, ecco, io dico questo, il sindaco non parla tanto, parla ai cittadini, si confronta con i cittadini, però le polemiche guarda di farle il meno possibile, guarda ad amministrare il meglio possibile. Questo vuol dire amministrare, e questo si è fatto vedere che siamo l'unico comune in provincia di Arezzo con un bilancio del genere. L'essere stato riconosciuto, in base ai dati del 2010, comune virtuoso, quindi nel rispetto del patto di stabilità, e se naturalmente sarà consentito partire con un patto di stabilità a zero in pratica, significa anche che il sindaco di Subiano avrà tanti progetti in mente da portare avanti in questo 2012. Ma se vi dico i progetti che abbiamo in mente, ecco, meglio di no, perché ne abbiamo tanti, perché noi siamo stati buoni anche a fare in un anno, 4 mesi abbiamo fatto 22 appalti negli anni passati, sicché si spingeva parecchio, perché no? Se le cose ci dicono che possiamo spendere, noi i progetti li abbiamo pronti, Ci abbiamo da fare solo esclusivamente definire proprio dei dettagli in Via Verdi, perché vogliamo sistemare anche Via Verdi, che tanto che i cittadini ce lo chiedono, ma questa Via Verdi, noi vogliamo sistemare anche quello. Sono tanti i progetti, sono 4 milioni di euro che abbiamo da spendere, che li vogliamo spendere, si spera che ce li facciano spendere. E poi patto zero già un vantaggio, perché non si parte sotto 250.000 euro che si aveva, ora si parte a zero, e questo vuol dire tanto.